La settima vittima Tu sei proprio convinto che sia stata mia sorella E avete visto una donna fuggire? Indossavo una cappa rossa, l'ho vista bene Lei signorina, riconosce quel viso? Ho scoperto come è stata uccisa Evelyn e D'Akik Che cosa vuoi da me? Evelyn! Evelyn mi porterà un coltello per ammazzarti Io ti odio e ti ucciderò Marti I morti non ritornano Conosco dei giochi strani, mi hai sentito parlare Lo sanno anche quelli della polizia che sono una meravigliosa linfomani Come vedi sono riuscita a farti effetto Tu non puoi farti complice di così atroci delitti Tu devi parlare Lei potrebbe essere la prossima vittima della donna della cappa rossa Credo di aver scoperto che è la donna rossa Aiuto! Aiuto! Abbrite! Aiuto! No!